La vera festa della birra ti aspetta a Caggiano! Dal 9 al 13 luglio i migliori prodotti tipici bavaresi e della foresta nera con fiumi di birra Rockhouse e Flansburger e tanta musica dal vivo per l'evento dell'anno. La seconda edizione della festa della birra di Caggiano. Troverai Wurstel, Stinky, Gulasch, Pretzel e tante altre specialità per brindare e festeggiare. Dal 9 al 13 luglio a Caggiano, in località Mattina. Grazie a tutti!